Oggi Shemus si è sposato e guardate un po' il vestito che ha indossato per la cerimonia e poi i suoi testimoni Drew McIntyre e Rusev. Abbiamo anche un piccolo estratto di questa giornata meravigliosa. Ecco qua, un bel bacio, un altro ancora. Ormai sono marito e moglie e poi via. Se la porta verso luoghi misteriosi e sconosciuti. Insomma, tanti auguri ragazzi.